Benedizione degli getti sacri. Con nome al Padre, del Figlio e dello Spirito Santo. Preghiamo. Dio Onnipotente ed Eterno, preghiamo per l'intercessione della Beata Vergine Maria e fondi tua benedizione su noi, i tuoi fedeli, e chiedono tua benedizione, chiedono che con la benedizione li proteggi e la vita accompagni la disgrazia, gli aiuti, l'isperazione e incoraggio. Ti preghiamo, Signore, volgi il tuo sguardo e impone il tuo a destra su tutti gli oggetti sacri che i tuoi fedeli stasera hanno portato per la benedizione, croci, statue, rosari, immagini, medagliette, catennine, candelle, indumenti per le mani di sale, acqua, olio e tutti gli altri oggetti. Verso in essi, Signore, potenza di Cristo risolta, che attraverso i tuoi fedeli siano protetti da ogni peccato e vizio, il nostro cuore possa liberarsi da ogni paura. per Cristo, nostro Signore. Poi, vostre famiglie, vostri giotti sacri, benedica a Dio onnipotente, Padre, Figlio e Spirito Santo. Adesso si segna la preghiera di guarigione. Alleluia, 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 Alleluia. Alleluia, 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 Alleluia. Signore. Contro di te, dove sono tutti i dolori, che sono nel nostro cuore. qui davanti a te con tutti i problemi nel vostro quotidiano veniamo qui davanti a te perché voglio riacquistare la vista voglio guarire voglio vivere Signore mio tuo tocco tuo sguardo l'incontro con te cambia mia vita ma non so come trovarti vieni l'incontro voglio vederti con gli occhi e la fede voglio vederti con gli occhi di cuore e provare la tua vicinanza grazie a tutti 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 Alleluia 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 Signore Tu sei nato due mila anni fa La Vergine Maria E vissuto finché io possa liberarmi dalla paura di Dio Affinché io possa riconoscere in te la vera immagine di Dio Nasci adesso nel mio cuore Fammi figlio di Dio Figlio che non ha paura di Dio Che vede Dio come Padre Che protegge il proprio figlio Come Padre Che vuole La gioia del suo figlio Gospodine Isuse Signore Gesù Te croci Tutte debolezze Tutti peccati Do a te Io non so cambiarle Ma tu lo sai Liberami E fammi figlio di Dio E fammi figlio di Dio Grazie Gesù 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 Grazie a tutti. Alleluia. La verità di me stesso. Riga in me. Fammi vedere che Dio è mio padre. Fammi vedere cos'è libertà. Fammi vedere cos'è un rapporto giusto con Dio. Se riempi, benedici il mio cuore e fanno diventare tua dimora. Chiesa. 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 Chi benedica Dio onipotente, padre, figlio e spirito santo. Chiesa. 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 Chiesa.